Ho attraversato oceani sconfinati, nuotando verso orizzonti lontani e ho vissuto l'alternarsi delle stagioni come un dono del tempo. Le ali del tempo volano sulla scia del cambiamento, ogni cosa cambia col tempo e noi mutiamo con esso. Il cambiamento fa parte di noi, è un processo naturale di rigenerazione continua. Chi non cambia non può comprendere il dono del tempo. Ogni segno che il tempo ci lascia, ogni ruga che ci portiamo dentro, è un dono che la vita ci offre. Non dimenticare ciò che eri, non opporti a ciò che sarai, ciò che sei è in continua evoluzione. Sorridi a tutto questo e afferra le ali del tempo.